La vasca di Caldogno è stata già appaltata e stiamo aspettando eventuali opposizioni e ricorsi tempi dovuti a termini di legge, dopodiché appunto spero entro fine anno di consegnare i lavori. Per Trissino la stessa cosa, diciamo che sono due vasche, quella di Caldogno soprattutto a servizio della città di Vicenza e anche di Padova di conseguenza perché è sul Bacchiglione sostanzialmente. Quella di Trissino è sul fiume Gua e quindi andiamo a mettere in maggior sicurezza la bassa padovana. A 3 anni dall'alluvione del 2010 non solo procedono i lavori per la realizzazione di grandi opere come i nuovi bacini di laminazione di Trissino e Caldogno nel Vicentino, ma sono anche numerosi gli interventi minori realizzati dalla Regione per garantire passo dopo passo la messa in sicurezza del territorio veneto. Ogni anno per la difesa del suolo assicurata dall'azione dei geni civili, della bonifica e dei servizi forestali vengono investiti circa 100 milioni di euro, fondi che, come accade nel Padovano, servono anche per sanare vecchie criticità. Ci troviamo a Selvazzano, comune alle porte della città del Santo, interessato dal passaggio del fiume Bacchiglione, dove è stato organizzato un sopralluogo a cui hanno partecipato tecnici e autorità per fare il punto sullo stato di avanzamento dei lavori. Abbiamo provveduto sostanzialmente a mettere in sicurezza l'argine dal punto di vista delle infiltrazioni, realizzando un muro sotto questo piano di calpestio dell'argine, in maniera da impedire in caso di piena delle infiltrazioni sul corpo arginale. Sempre per impedire infiltrazioni abbiamo rialzato la banca a campagna, sempre per contenere le linee di infiltrazione nel corpo arginale, mentre nel lato fiume abbiamo sistemato una scogliera per impedire l'erosione dello stesso argine. Qui c'erano state, soprattutto durante le ultime piene precedenti al 2010 e con il 2010, notevoli infiltrazioni su questo quartiere che mi pare sia via Milano e via Napoli. Avevamo avuto delle forti infiltrazioni che avevano mandato un po' in crisi la zona, quindi abbiamo ritenuto di intervenire in questa zona proprio per queste ragioni. Insomma. I lavori di ripristino delle sommità arginali e la messa in sicurezza dei movimenti franosi mediante la sagomatura e il consolidamento delle sponde del fiume stanno riguardando anche un altro tratto d'argine nel territorio del comune di Saccolongo. Questo tratto arginale, come parecchi altri tratti nella zona, hanno il problema sia della quota effettiva rispetto alle piene che ci sono state nel novembre 2010, sia di consistenza del corpo arginale, per cui i lavori consistono nel riporto e ringrosso della sagoma arginale mediante il riporto con terra opportunamente costipata e la creazione di una pista transitabile in materiale arido sulla sommità che possa permettere, in caso di eventi eccezionali come sono successi appunto nel 2010 e successivamente, il transito dei mezzi sia di soccorso che di pronto intervento nel caso ci siano problemi di esondazione e di rottura di argini. I due comuni sono a ridosso dei Colli Ogani, zona in cui alcune località sono sorvegliate speciali perché particolarmente soggette a fenomeni franosi e avvallamenti. Uno di questi punti critici, ad esempio, si trovava nel territorio del comune di Luzzo Testino. In presenza di forti piogge o di allagamenti, il terreno collinoso si imbibiva d'acqua e arrivava a spingere in pendenza verso il vicino canale Bisatto, finendo per romperne l'argine. Siamo intervenuti in 3 zone e abbiamo sistemato attraverso, praticamente come si può vedere, circa un fronte di 100 metri, 150 metri alla volta, per un importo lavori di circa 500.000 euro attraverso l'accordo quadro. Il ripristino è stato fatto attraverso dei pali lunghi circa da 6 metri a 7,50 metri e con dei sassi e attraverso dei sacconi. Grazie a quest'opera, che si avvale anche di uno specifico sistema di bocche di drenaggio, le prossime piogge, anche copiose, non fanno più paura. Questa zona adesso è stata messa in sicurezza, assolutamente sì. Stiamo mantenendo sempre sotto controllo il territorio, stiamo monitorando, sono previsti lavori di manutenzione sia ordinaria che straordinaria che interventi strutturali su tutto il territorio dei Colli Ogani. Sono poi in via di conclusione anche i lavori di risezionamento di un piccolo rio nel vicino comune di Rovolò. Succede che con il tempo questi rii si interrano, nonostante abbiamo fatto degli interventi in passato con costruzioni di cosiddetti briglie, questi muri che vengono fatti saltuariamente in maniera da rallentare la corrente e quindi impedire l'erosione, nel tempo si riempiono e quindi bisogna risezionarli. In questo caso stiamo intervenendo in somma urgenza perché
una parte del rio era franata completamente e ha allagato anche delle case, per cui stiamo ricostruendo la sponda con dei massi molto grossi in maniera tale che il fenomeno non si ripeta. Poi stiamo un po' pulendo ovviamente tutte le sponde e le zone contermini.